In nessun tempo, in nessun luogo, forse in un sogno, senza fine, ma di quel momento assai forte, ho tutto nella mente. Mai potei dir di aver incontrato così diversa donna ed osai guardarti ed osai ammirarti. In quel tuo passo deciso, quel passo fiero, nel tuo portamento nobile e valoroso, gli occhi miei videro la fiera guerriera, una combattente che non fa uso d'arma che non sia la mente sua. Chi ti ha temuto e chi ancor ti teme, chi il cuor suo hai stregato e chi ancor stregherai. Quel giorno gli occhi miei osarono incrociare gli occhi tuoi, fu un attimo, ma tutto ciò cambiò la vita. Quei tuoi occhi così profondi mi rivelarono l'immensità dell'universo. Lo vidi riverso in te con tutta la sua oscurità, ma in te vidi ciò che non credevo di vedere. Sì, tu racchiudi in te la forza, ma vidi in te la dolcezza di donna, la tristezza di chi ha vissuto senza mai veramente vivere. Guardai a fondo quegli occhi, non potendo distaccarmene, e vidi l'amore, quel barlume che inebria la tua vita. Sì, il vero amore, l'amore di madre. Mi genuflessi a te e rivedendoti me ne andai, e mentre mi allontanai, da te gli occhi miei sorrisero ed il cuore palpitò. Perché io, povero giullar di corte, ebbi il privilegio di ammirar gli occhi di dama guerriera, donna, madre. Forse avrei potuto parlar, ma capii che l'universo lo puoi solo ammirar e non rovinar col parlar.